costoso orologio sequestrano un 24enne e lo picchiano per ore filmando il pestaggio e arrivando a minacciare i suoi parenti. 2 ventenni arrestati dalla polizia a Pordenone, in manette anche un giovane della Marca. Nel 2017 il 49enne Lorenzo Brisotto morì asfissiato in uno dei silos delle distillerie Nardini a Monastier. Oggi la sentenza ha condannato il titolare, il direttore dell'azienda. Un operaio caduto dal tetto di un'azienda e un giardiniere volontario colpito da un pesante ramo di un albero. 2 infortuni in mezz'ora a poca distanza. Questa mattina a Carbonera i feriti in ospedale. Vigili del fuoco al lavoro nella tarda mattinata a San Biagio di Callalta per un incendio di un'abitazione. Nessun ferito ma danni ingenti. La sentenza della Cassazione che ha annullato una multa in tangenziale a Treviso rischia di avere un effetto domino, ma per il momento le telecamere continueranno a restare accese. Le amministrative a Preganzioli, il candidato in pectore di Forza Italia ritira la corsa a sindaco, ma gli azzurri sono pronti a un nuovo nome distinto dal candidato di Lega e Fratelli d'Italia. Le temperature rigide non lasciano il Veneto in questo anomalo aprile, sarà un weekend invernale quello che si apre domani nella nostra regione. Tutela degli animali e dell'ambiente a Treviso, posizionate nella penisola Paradiso le nuove casette per la nidificazione delle oche. Buonasera, ben ritrovati dalla redazione di Treviso. Questi titoli, lo avete sentito in primo piano, la cronaca per rapinarlo di un costoso orologio, sequestrano un 24enne, lo picchiano per ore filmando il pestaggio, arrivando a minacciare i suoi parenti. 2 ventenni arrestati dalla polizia a Pordenone, in manette anche un giovane della Marca. La vittima racconta di essere stato invitato in questo appartamento di un amico comune per giocare alla PlayStation. In realtà, poco dopo essere arrivato, ha capito che l'invito era una mera scusa ed è stato immediatamente rinchiuso a chiave all'interno di una stanza e i 2 aggressori hanno prima cominciato a insultarlo, poi li hanno minacciato con un coltello, minacciandoli di fargli il segno della Nike sulla guancia, e poi hanno cominciato a picchiarlo e a aggredirlo violentemente per oltre 3 ore, fino a rapinarlo dell'Apple Watch. È stato questo il modus operandi che ha portato la polizia di Pordenone ad arrestare un 22enne di Chions e un 23enne di San Polo di Piave, italiani e di origine marocchina, accusati di reati come sequestro di persona a scopo di rapina e tentata estorsione. Non contenti, i 2 avevano persino deciso di filmare il tutto per riavere il costoso orologio. La vittima, un 24enne di Pordenone, anche lui di origini marocchine, avrebbe dovuto pagare la somma di 1.000 euro. I fatti, che risalgono allo scorso mese di novembre, sono avvenuti all'interno di un appartamento a Pramaggiore, nel Veneziano, a disposizione di un amico comune ai 3, risultato estraneo ai fatti. Spaventato dalle minacce che nelle settimane successive la coppia aveva rivolto, oltre che a lui, anche al padre e al fratello, il 24enne aveva deciso di trasferirsi fuori regione, una volta raccontato il fatto alla questura lo scorso mese di febbraio. È stata decisiva la denuncia presentata dalla vittima in questura e poi, grazie agli ulteriori accertamenti effettuati anche su alcuni dei testimoni dell'aggressione, siamo riusciti anche ad acquisire una parte del video che gli stessi aggressori avevano girato nei confronti della vittima, con cui hanno ripreso appunto alcuni momenti dell'aggressione. Le indagini eseguite dalla polizia, coordinata dalla procura, hanno consentito di acquisire ulteriori elementi fondamentali come il riscontro derivante dalle utenze telefoniche degli arrestati. Il GIP del Tribunale di Pordenone ha disposto per i 2 la misura cautelare degli arresti domiciliari con l'installazione del braccialetto elettronico. 2 infortuni in una sola mattina a Carbonera, feriti un operaio e un volontario giardiniere, sul posto Carabinieri Spisa alle 118. Un operaio di origine colombiana di 58 anni è volato dal tetto di un'azienda. L'uomo stava effettuando una manutenzione delle grondaie quando, per cause da accertare, è precipitato al suolo. L'infortunio è avvenuto a Carbonera, in via Brigata Marche. Immediatamente gli altri dipendenti hanno allertato il SUEM 118. L'uomo, soccorso dai sanitari, è stato portato in ospedale. Le sue condizioni non sarebbero gravi. Sul posto sono intervenuti gli uomini dello Spisal e i carabinieri. Poco dopo e a qualche chilometro
metro di distanza, altro infortunio sul lavoro, questa volta nella frazione di Pezzane nel parco di Villa Maria. Tutto è accaduto in un attimo. Un gruppo di volontari pensionati stavano potando alcuni alberi. Un 67enne ad un tratto si è spostato, un ramo si è staccato e lo ha colpito al braccio. Subito sono scattati i soccorsi. Il pensionato è stato portato in ospedale, anche per lui le condizioni non sarebbero gravi. Sul posto anche la sindaca Federica Ortolan. Mi dispiace sicuramente perché appunto è un gruppo di volontari che si mette a disposizione per il comune, ecco, in forza di una convenzione per appunto curare questo parco che è un patrimonio per tutti. I volontari sono stati ascoltati dagli operatori dello Spisal che dovranno ricostruire l'accaduto. Un'operazione, quella che stavano effettuando, importante perché si tratta di alberi che a causa del maltempo dei giorni scorsi erano diventati pericolosi. Questi appunto pioppi sono stati oggetto anche di alcune cadute in occasione del maltempo, ecco, e quindi era proprio per questa ragione, ecco, programmata l'abbattimento di alcuni esemplari che erano più in condizioni precarie. Giornata difficile per Carbonera che a distanza di qualche chilometro ha fatto i conti con uno dei fenomeni che da anni è sempre più preoccupante, quello della sicurezza sul lavoro. Sicuramente una giornata difficile in tema di infortuni oggi e appunto auguro a tutti e due appunto le persone insomma, che sono state ferite di riprendersi presto. Infortunio mortale alle distillerie Nardini, la tragedia nel 2017, oggi in tribunale la sentenza, condannati ad 1 anno e 4 mesi con la sospensione condizionale il titolare Angelo Nardini e il direttore Andrea Manzoli. 2 condanne e una assoluzione. Si è concluso il processo per la morte di Lorenzo Brisotto, 49 anni trevigiano, che lavorava presso le distillerie di Monastier. Una tragedia avvenuta nel settembre del 2017 nella fabbrica di Via Pralongo, una succursale della sede operativa della Nardini Grappa di Bassano. La vittima, secondo gli accertamenti della procura, morì a causa delle esalazioni delle vinacce mentre lavorava all'interno di uno dei silos. Il dipendente, soccorso dai colleghi, venne rianimato sul posto e poi trasportato d'urgenza in ospedale. Rimase in fin di vita per qualche giorno. Il decesso avvenne a causa dell'intossicazione dai vapori. Per questo infortunio sul lavoro furono indagate 3 persone. Ora è arrivata la sentenza. Condannati per omicidio colposo e mancato rispetto delle norme sulla sicurezza a 1 anno e 4 mesi il presidente del Consiglio di amministrazione e legale rappresentante Angelo Nardini ed il direttore dello stabilimento dove avvenne la tragedia Andrea Manzoli. Assolto invece il responsabile della sicurezza Renato Mazzeracca. Presenti in aula la moglie e la figlia della vittima. Ora si attendono le motivazioni della sentenza, poi con tutta probabilità i legali di Nardini e Manzoli presenteranno il ricorso in Corte d'Appello. Anche sul tema della sicurezza sul lavoro la CGIL di Treviso scenderà in piazza domani a Roma per la manifestazione nazionale indetta assieme alla UIL. Il 25 aprile verrà avviata una raccolta firme per ripristinare la responsabilità in solido sugli appalti. Sicurezza sul lavoro, la CGIL domani scende di nuovo in piazza Roma assieme alla UIL per rilanciare un tema che purtroppo non smette di essere d'attualità, un tema culturale che deve essere affrontato, ribadisce il sindacato, attraverso il monitoraggio costante nei luoghi di lavoro e la formazione continua dei lavoratori. Particolare attenzione va posta al sistema degli appalti, denuncia la CGIL che ha avviato una raccolta firme. Partiremo anche a Treviso il 25 di aprile con dei banchetti di raccolta firme proprio per ripristinare la responsabilità in solido negli appalti rispetto agli infortuni e alle malattie professionali, perché questo è uno dei temi quando si scarica su chi arriva dopo, su chi ha meno possibilità di scegliere e di decidere, su chi ha anche meno strumenti, le responsabilità oltre che il lavoro, vuol dire che si appalta anche la salute e la sicurezza di chi è nei luoghi di lavoro.
Una notizia di cronaca, malore al termine del turno di pattuglia. Un poliziotto è in condizioni disperate. L'episodio nella notte tra mercoledì e giovedì. Un agente 49enne delle Volanti è stato colpito da un infarto mentre si trovava in ufficio per la stesura degli atti. È stato trasportato d'urgenza al Cafoncello di Treviso e sottoposto ad un delicato intervento chirurgico. Ora è ricoverato in terapia intensiva. La prognosi è riservata. E torniamo a parlare della tragedia ad Osson di Casier. Forse lunedì l'autopsia sul piccolo Matteo Vidali. I genitori attendono il nulla osta per i funerali del figlio. Il dolore di un'intera comunità per la morte del piccolo Matteo Vidali di 1 anno e mezzo finito sotto l'auto del papà che stava effettuando una manovra nel cortile dell'abitazione. Sono ore terribili per i genitori che attendono dalla procura il nulla osta per poter celebrare il funerale del loro figlioletto. Lunedì in tribunale verrà conferito intanto l'incarico per l'esame autoptico che potrebbe essere eseguito nella stessa giornata o al massimo martedì. Poi, con tutta probabilità, i genitori potranno dare l'ultimo saluto a Matteo. Una vicenda che ha sconvolto tutti. Il bimbo stava rincorrendo un pallone finito sotto la vettura. Lui avrebbe tentato di prenderlo e sarebbe stato travolto. Il papà è stato indagato per omicidio colposo, un atto dovuto per permettere gli accertamenti del caso. Aveva occupato un edificio di proprietà privata in via Malvolta a Castelfranco. All'arrivo di carabinieri e polizia un locale, un 29enne di origini tunisine irregolare sul territorio nazionale è andato in escandescenza invendo contro i militari con insulti e minacce per poi aggredirli brandendo un coccio di bottiglia ed un utensile in ghisalo. Per bloccarlo i militari dell'Arma sono ricorsi all'uso del taser in dotazione. Nella circostanza sono stati anche deferiti in stato di libertà altri 2 nordafricani di 27 e 29 anni che con l'arrestato avevano occupato abusivamente l'immobile che concorrevano negli atteggiamenti minacciosi. Il 29enne tunisino è stato arrestato per resistenza a pubblico ufficiale. Oggi è stato giudicato per direttissima in tribunale a Treviso. Per lo straniero condannato a 8 mesi sono state avviate le procedure per l'espulsione. Ed ancora cronaca, vigili del fuoco al lavoro nel primo pomeriggio a Cavrie per l'incendio di un'abitazione, nessun ferito ma danni ingenti. Potrebbe essere stato un cortocircuito di natura elettrica a scatenare l'incendio che oggi nel primo pomeriggio ha pesantemente danneggiato un'abitazione situata a Cavrie, frazione di San Biagio di Callalta. I pompieri attorno alle 13 sono intervenuti in via Bellini per spegnere un rogo divenuto fin da subito ben visibile lungo la Postumia anche a diversi chilometri di distanza. La proprietaria di casa, accortasi delle fiamme, è riuscita a uscire all'esterno dando l'allarme ai vigili del fuoco intervenuti con diversi uomini dal comando provinciale di Treviso. Gli operatori giunti sul posto hanno transennato per sicurezza l'accesso su via Valdrigo da via Trieste. Al lavoro anche i carabinieri e la polizia locale. Una volta spento il rogo sono iniziati i sopralluoghi per scongiurare la presenza di eventuali focolai e per stabilire l'esatta natura dell'incendio al vaglio della sezione tecnica del 115. L'intervento si è concluso solo a pomeriggio inoltrato, buona parte della struttura è andata distrutta e il danno si prefigura particolarmente pesante, sicuramente per diverse migliaia di euro. Ed ora invece parliamo di autovelox in tangenziale. La sentenza della Cassazione che ha annullato una multa rischia di avere ripercussioni pesanti sul comune di Treviso come su tutti i comuni che utilizzano queste apparecchiature, ma per il momento le telecamere che monitorano la velocità continueranno a restare accese. Autovelox in tangenziale, la Cassazione dice l'ultima parola annullando la sanzione presa nel 2021 da un automobilista trevigiano che correva 97 km all'ora con il limite dei 90. Respinto ricorso del comune. Motivo: l'apparecchiatura utilizzata per rilevare la velocità è approvata ma non omologata. Una sentenza che allarma il comune di Treviso, come tutti gli altri che utilizzano questi autovelox, per il rischio di vedere annullate tutte le future sanzioni. Rischio che in un primo momento stamane aveva fatto ipotizzare
ipotizzare lo spegnimento degli stessi autovelox. Nel pomeriggio, consultati i legali, la nota di Casugana: gli autovelox resteranno accesi, troppe ancora le variabili in gioco per prendere una decisione così drastica, anche perché l'eventuale notifica delle sanzioni potrebbe scadere, si legge, successivamente all'emanazione di ulteriori pronunce giurisprudenziali o auspicabili provvedimenti normativi o regolamentari. Insomma, sul nodo della contesa, e cioè la differenza tra approvazione ed omologazione, rimane ancora un'incertezza normativa che al momento non si sa a quali conseguenze possa portare, anche finanziarie, se si tiene presente che il solo comune di Treviso l'anno scorso ha incassato complessivamente 8 milioni di euro dalle multe. Una sentenza che ci preoccupa molto, una sentenza che ci impedisce di garantire la sicurezza stradale e limitare la velocità in quelle arterie che sono considerate più a rischio, una sentenza che però va analizzata in modo approfondito e che faremo nelle prossime ore, sovrapponendola anche con il nuovo codice della strada, e poi siamo pronti a chiedere un confronto col Ministero delle Infrastrutture per capire come si può agire per garantire i comuni che hanno già emesso un bilancio di previsione, garantire la sicurezza ai nostri automobilisti limitando la velocità senza incappare su altri ricorsi che creano burocrazia, perdita di tempo e anche un danno all'ente. Edilizia scolastica a Treviso, investiti dalla provincia quasi 17 milioni di euro in interventi per il miglioramento delle scuole superiori in città. Intanto l'amministrazione pensa agli accorpamenti delle classi prime per il prossimo anno scolastico. Vedere delle scuole aperte con 1/2 classi francamente è abbastanza immorale anche da un punto di vista della gestione dei costi. Siamo perfettamente consapevoli che entriamo nella sfera delle abitudini delle famiglie, che molte volte scelgono anche dove andare ad abitare in base ai servizi del quartiere, e quindi avremo tutti gli accorgimenti, le attenzioni e la sensibilità necessarie per riuscire a riorganizzare i plessi scolastici senza creare troppi disagi alle famiglie. Non più un'ipotesi ma una realtà. La denatalità si fa sentire e secondo le stime a settembre il numero di bambini iscritti alle classi prime saranno in netto calo, motivo che spingerà l'amministrazione a trovare degli accordi con gli istituti e i dirigenti scolastici per studiare come intervenire negli accorpamenti. Ma se da un lato il problema della denatalità colpisce le scuole primarie, dall'altro la provincia sta mettendo in atto diversi interventi sulle scuole superiori del territorio. 7 sono gli interventi, fra quelli in corso e quelli in programmazione, per un importo da 17 milioni circa, che vedranno il primo polo scolastico della provincia di Treviso e quello del capoluogo essere efficientati energeticamente. Messa in sicurezza degli edifici, ampliamenti, miglioramento della classe energetica, spazi rinnovati, più comodi, efficienti e adatti alle esigenze delle nuove generazioni. Sono questi gli interventi della provincia di Treviso sulla sede del liceo artistico, la nuova succursale del Canova, le palestre del Da Vinci e del Ricatti Luzzati, le manutenzioni al Duca degli Abruzzi e al Palladio. Un investimento di quasi 17 milioni di euro, di cui circa 14.000 da risorse PNRR. Resta aperto invece il nodo dell'Istituto Scarpa di Oderzo. Poche settimane fa la protesta di studenti e docenti che in Piazza Grande avevano svolto un'assemblea pubblica avente come fulcro la richiesta di una sede confacente ai propri bisogni. Intanto la provincia, grazie ad un terreno messo a disposizione dal comune, ha candidato lo Scarpa ad ottenere dei fondi circa 400.000 euro per la progettazione al Ministero dell'Istruzione. Stiamo dialogando per edificare una scuola nuova che, ricordo, abbiamo candidato in emergenza anche su un bando regionale, ammessa in graduatoria non finanziata perché non c'erano i fondi e non ci sono attualmente i fondi necessari, però ribadisco, è una sfida anche questa che stiamo affrontando. Ed ora ci fermiamo, qualche istante di pubblicità. Siamo tornati in studio con la politica, le amministrative a Preganzioli. Il candidato in pectore di Forza Italia si è ritirato dalla corsa a sindaco, ma gli azzurri sono pronti a un nome nuovo, distinto e distante dal candidato di Lega e Fratelli d'Italia.
Dispiace, Dino Vecchiato è un amico, tra l'altro è una grande persona, avevamo lavorato molto e lui soprattutto aveva lavorato molto a Preganziol. Capisco la sua frustrazione, noi adesso stiamo riallacciando le file e capendo come presentarci alle elezioni. Si profila un bel rompicapo per Forza Italia il caso Preganziol, perché al di là del suo candidato sindaco che fa un passo indietro c'è l'intero quadro politico del centrodestra che dà segni di cedimento. Se n'è accorto da tempo Dino Vecchiato, che ieri ha ritirato la sua candidatura a primo cittadino. E questo passo indietro possa essere utile per il bene di Preganziol affinché i partiti possano riflettere sulla situazione attualmente in stallo che sta vivendo il territorio. Più che stallo, spaccatura vera e propria nel centrodestra con Lega e Fratelli d'Italia che hanno preferito Gianni Cestaro alla sua candidatura. Così secondo Vecchiato è impossibile vincere. Il centrosinistra a Preganziol è molto forte e radicato da decenni nel territorio. Solamente tutti uniti possiamo essere una valida alternativa per i cittadini. Segnale chiaro sia alla segreteria provinciale che a quella regionale già alle prese di fatto con le prime schermaglie di quella che si preannuncia come una vera e propria guerra di successione a Zaia. Le regionali sono sempre sullo sfondo, noi stiamo ragionando anche lì, siamo convinti che un candidato moderato sia la soluzione ottimale per il Veneto come lo era per Preganziol. Ripeto, non si è trovata la sintesi, l'abbiamo trovata in altre parti, lì no. Anticipo dunque di quello che accadrà nel 2025 per il Veneto? Probabilmente sì, a meno che i risultati delle europee aumentino l'emorragia di militanti dalla Lega. Questo scouting che sta facendo Tosi sui leghisti che insomma non si riconoscono nella linea né di Salvini né ultimamente neanche di Zaia, non rischia di accrescere questo solco divisivo con la Lega? Ma non è uno scouting nostro nei confronti loro, avvicinarsi loro a noi vuol dire che la proposta che facciamo è una proposta interessante, una proposta di ampio respiro che vede anche tanti di altri partiti guardare con favore al nostro. Aula magna gremita di studenti alla Foscolo di Preganziol per il progetto La giustizia adotta la scuola, fari accesi sulla figura di Tina Anselmi alla presenza della sorella e della nipote. I diritti, una volta acquisiti, non sono acquisiti per sempre. Basta questa frase a far capire con forza quanto la figura di Tina Anselmi sia ancora ben presente, non solo tra gli studenti di qualche decennio fa, ma anche tra quelli dei giorni nostri. C'erano più di 100 alunni delle classi terze questa mattina nell'aula magna della scuola secondaria di primo grado Ugo Foscolo di Preganziol per il progetto La giustizia adotta la scuola, dedicato all'approfondimento degli anni di piombo. Il progetto della Fondazione Vittorio Corsi, a cui abbiamo partecipato, vede impegnate 107 scuole in tutta Italia, 6 nel Veneto e 2 nella provincia di Treviso, la nostra che è una scuola secondaria di primo grado e una scuola superiore di Motta di Livenza. La sezione D dell'istituto è stata selezionata nell'approfondimento della figura dell'onorevole ed ex ministro, presidente della commissione parlamentare sulla P2 sfiorata da un attentato nel 1980. Abbiamo cominciato facendo delle brevi ricerche sul terrorismo e sugli anni di piombo, abbiamo visto che il terrorismo si suddivide in terrorismo nero e in terrorismo rosso e poi abbiamo voluto approfondire la figura di Tina Anselmi. Tina Anselmi è stata una donna davvero importante per la nostra azione perché ha compiuto fin da giovane opere per la giustizia, per esempio entrando nella resistenza come staffetta partigiana, poi avviando la sua vita politica facendo la sindacalista e difendendo i diritti delle donne e dei lavoratori. Infine da ministro ha firmato davvero delle leggi importanti. Tina Anselmi mi ha affascinato molto soprattutto per la sua grande determinazione nel lavoro. Il progetto a cui stiamo partecipando è molto interessante e ci aiuta a capire un pezzo di storia italiana che molto spesso non viene citata nei programmi scolastici. In sala erano presenti anche Gianna Anselmi, sorella di Tina, e Valentina Magrin, sua nipote. Ricordare il nome di Tina in queste occasioni è sempre una cosa che fa piacere a noi familiari naturalmente, ma anche perché si pensa che il futuro certi valori che lei ha portato avanti vengano sempre più ricordati e valorizzati. Seconda giornata dedicata alla sicurezza stradale nell'area park nei pressi dello stadio di Monigo a Treviso nell'ambito della manifestazione Insieme per la sicurezza promossa da ACI Treviso con la possibilità per i ragazzi di provare simulatori di auto, moto e crash test. Stamane gli studenti del Fermi e del Palladio hanno visitato gli stand, in particolare quello dell'Arma, dei Carabinieri, tante le domande ai militari dell'Arma anche sulla modalità di arruolamento nella Benemerita, oltre che sui mezzi presenti. La classe
classica gazzella del pronto intervento e le moto in dotazione. Il freddo di questi giorni continuerà non solo per sabato e domenica prossimi, ma anche per il prossimo weekend lungo del 25 aprile. Per tornare alle temperature più temperate bisognerà aspettare, così come per fare uno dei classici riti che in ogni casa si ripetono 2 volte l'anno. Generale, dobbiamo fermare il cambio armadi? Assolutamente, anzi chi l'ha fatto è bene che vada a recuperare qualche capo pesante per i prossimi giorni, ma per i prossimi almeno 10 giorni. Altro che primavera, in Veneto torna il freddo inverno, almeno fino alla fine del mese, per via di un flusso d'aria che scende direttamente dal Polo Nord. Sono calate repentinamente di oltre 10 gradi, quindi siamo stati veramente tratti in inganno da qualche giorno di tipo di tempo estivo praticamente, con massime di 28-29 gradi, velocemente massime di 12-13 gradi. Ecco. Freddo quindi che ci accompagnerà per questo fine settimana anche con qualche precipitazione. Per sabato pomeriggio potremmo avere un aumento della copertura, qualche isolata precipitazione, ancora qualche nevicata al di sopra dei 1300-1500 metri. Quindi non nevicherà ad Asiago, ma invece resterà imbiancato il Sacrario del Grappa, così come il Cesena e forse anche la Piana del Cansiglio. Questo fino a domenica mattina. Poi abbiamo una nuvolosità variabile, ma ampi spazi di sereno per domenica, per lunedì. Da martedì in giornata avremo un peggioramento, quindi avremo un aumento della nuvolosità e qualche precipitazione veloce, infatti già da giovedì poi abbiamo un tipo di tempo ancora stabile che ci accompagnerà anche nel periodo del 25 aprile e poi del 1° maggio. Temperature basse al mattino però non significheranno gelate, almeno in pianura. Gelate non sono previste, insomma, anche se addirittura per domenica le minime 3-4 gradi, poi aumenteranno 6-7 gradi, sono comunque basse, e le massime pure sono basse, saranno basse 13, 14, 16, 17 gradi gradualmente. Freddo che però limita la possibilità di grandinate. Perché l'aria fredda prevale, non va a scontrarsi con aria più calda, fa freddo, però insomma attenzione perché l'instabilità comunque con questa situazione è sempre dietro l'angolo. Situazione che dovrebbe migliorare solo il mese prossimo. Ed ora parliamo della tutela degli animali e dell'ambiente. A Treviso posizionate nella penisola Paradiso le nuove casette per la nidificazione delle oche. Il servizio, vediamo se è pronto, eccolo. Placide al sole della penisola del Paradiso, le oche presenti nell'angolo di verde più suggestivo della città hanno finalmente una nuova casa per la loro salvaguardia e la nidificazione. Sono state messe, posizionate nella penisola del Paradiso 5 casette, cassette nido, per la nidificazione delle oche, in quanto fino all'anno scorso c'erano quelle casette vecchie decrepite che erano state utilizzate quando erano a suo tempo insediate le caprette. I nuovi giacigli di legno possono ospitare fino a 2 nidi ciascuno. Realizzate in collaborazione con il Nucleo Tutela Animali della Polizia Locale, le casette hanno lo scopo di proteggere le uova soprattutto da cornacchie grigie e gazze ladre. Le oche della penisola del Paradiso sono 17, il loro periodo di cova va dai primi di marzo a giugno. Far sì che l'opinione pubblica si sensibilizzi nel vedere questi animali che a Treviso fortunatamente hanno delle nicchie che possono essere occupate e le persone appunto che se ne prendono anche cura. Sensibilizzare anche i bambini, i ragazzini che crescono nel vedere appunto quella che è madre natura, anche delle cose più semplici, più banali, trarne un insegnamento. Un primo passo anche per la riqualificazione delle mura della città. La penisola del Paradiso infatti sarà un luogo da poter vivere attraverso dei passeggi e la nuova illuminazione. Le mura adiacenti saranno completamente restaurate e ripulite dalla vegetazione, consentendo ai cittadini di vivere così la città da una prospettiva nuova a contatto con la natura.
I volontari trevigiani dell'OIPA hanno salvato una piccola topolina ora in via di ripresa in attesa di recuperare la libertà. La piccola era rimasta attaccata alla colla di una trappola sistemata in un casolare per un'intera giornata, una trappola di quelle che ogni giorno causano la morte e, nella migliore ipotesi, l'amputazione delle zampe di piccoli animali uccelli, anche di specie protette. Sono state necessarie diverse ore per riuscire a togliere tutta la colla che aveva in ogni millimetro del suo corpo, era completamente imbrattata. Jenny Bacchini dell'OIPA di Treviso. Pasqua, così l'abbiamo chiamata, è il nostro piccolo miracolo, non vediamo l'ora che possa tornare libera. Torna domenica 21 aprile a Zenson di Piave la seconda edizione della Run for Children, la corsa aperta a tutti per raccogliere fondi da destinare ai bambini malati. Conto alla rovescia per la Run for Children edizione a Zenson di Piave della storica corsa trevigiana, che dall'anno scorso raddoppia con una seconda manifestazione appunto a Zenson. L'appuntamento è per domenica 21 aprile, partenza alle 10:30 da piazza 2 giugno e poi via di corsa o camminando lungo un percorso di 8 km che si snoda nella campagna tra i vigneti e l'area del parco fluviale. La corsa è aperta a tutti, grandi e piccini, e vedrà passeggiare o correre fianco a fianco mamme, papà, bimbi e nonni, atleti, con lo scopo di sostenere il progetto della LILT Giocare in Corsia, destinando l'intero ricavato delle iscrizioni alle attività dei volontari dei reparti di oncologia pediatrica degli ospedali di Treviso e Conegliano. Run for Children Treviso, dalla prima edizione nel 2017, ha superato complessivamente i 100.000 euro di donazioni. L'anno scorso, per la prima edizione a Zenson, sono state raggiunte le 700 iscrizioni. Quest'anno gli organizzatori sperano di farne ancora di più. Ci si può iscrivere anche sul posto sino a poco prima del via. Ed ora siamo alla nostra pagina da Belluno e provincia. Zecche, 2 casi di meningoencefalite da gennaio nel Bellunese. Il pericolo soprattutto in estate resta costante. Il punto dell'ULS 1 con un nuovo sistema di monitoraggio. Zecche un anno dopo, ci scherza sopra Giuseppe Dalben perché fu sulle zecche la sua prima conferenza stampa da commissario dell'ULS 1 Dolomiti. I dati rimangono costanti, con una quindicina di persone cui ogni anno in provincia di Belluno viene diagnosticata una malattia trasmessa dalle zecche come la borreliosi e la TBE, di cui la prima si cura con una terapia antibiotica e la seconda si può prevenire con un vaccino che per i bellunesi è gratuito e che ha visto punte di somministrazioni di oltre 15.000 dosi annue. Un animale piccolo che può fare dei malanni grandi, nel senso che può dare veramente delle patologie Lyme e borreliosi che possono essere veramente pesanti per l'uomo, insomma, no? Ci sono delle cure, ma c'è soprattutto un vaccino che deve essere assolutamente dal nostro punto di vista usato perché previene la forma più grave appunto della patologia da zecche. Zecche che verranno studiate attraverso il progetto Monzec da qui all'agosto 2026 con un finanziamento europeo di quasi 200.000 euro, di cui 80.000 verranno spesi nel bellunese. Zecche che possono far ammalare gli esseri umani e con ancora maggiore facilità gli animali, tra cui quelli domestici come cani e gatti. Anche per loro valgono le terapie antibiotiche, mentre non sono ancora stati creati vaccini. Le zecche sono pericolose anche per gli animali, ci sono vari patogeni che possono essere trasmessi al cane, tra cui anche la TBE oppure la borreliosi di Lyme che si vede spesso magari nei cani da caccia, quindi dobbiamo porre particolare attenzione alla protezione del cane diciamo prima delle escursioni in bosco o comunque ormai anche in territorio urbano, perché abbiamo visto che le zecche sono estremamente diffuse, e utilizzare appunto quei prodotti a libera vendita o su consiglio del veterinario libero professionista per proteggerli. Verde Pubblico, il Comune di Belluno risponde in merito ad un esposto in procura da parte della sezione cittadina dell'Associazione Italia Nostra. Stando a quanto appreso, l'associazione imputerebbe al Comune l'esecuzione di interventi che avrebbero ignorato i suggerimenti degli agronomi con abbattimenti e soprattutto con potature devastanti, spesso affidate a personale non competente o a ditte con appalti al massimo ribasso che, viene riferito nella nota, attuano sfregi e veri e propri scempi. In risposta all'amministrazione pubblica afferma
afferma che ogni abbattimento ma anche ogni potatura sono preceduti da valutazioni tecniche redatte da agronomi incaricati secondo le procedure del codice appalti. Quando tali valutazioni rilevano che le piante sono pericolose per persone, animali o cose, ne viene disposto l'abbattimento senza, mentre le imprese che eseguono i lavori vengono scelte con le procedure previste dal codice appalti. La storia infinita della piazza di Lamon. Da molti, troppi anni il porfido è stato rattoppato con l'asfalto ed oggi è in condizioni davvero disastrose. Sindaco, la piazza del paese è un tasto dolente sin da quando lei ha cominciato il suo mandato, ma anche da prima. È un tasto dolente da alcuni decenni ormai, a dire la verità. Non il peggiore del comune, non sicuramente l'unico, però sicuramente per il capoluogo è un luogo particolare, vissuto densamente, che è cartolina per tutta la comunità lamonese e che è soprattutto, e questa è un po' una particolarità, è ancora il luogo dove si incontra la viabilità principale del capoluogo e dove si incontrano i sottoservizi, che poi qui sono la parte fondamentale. Però le condizioni del manto, lo si vede anche qui alle nostre spalle, tra rattoppi e porfido che manca, è un disastro. Le condizioni del manto, anche qui ha due proprietari, il comune di Lamon e la provincia di Belluno, sono condizioni che ormai sono diventate poco decorose per una piazza. Ora il progetto della piazza sta andando avanti, si è ripreso bene, sono stati ricostruiti i rapporti che l'ente aveva con lo studio di progettazione e che prima del mio insediamento erano diciamo così compromessi. Sono stati soprattutto costruiti i rapporti con il gestore del servizio idrico. Quando si vedrà una piazza degna di questa bella località? Questo dipende sempre da alcuni fattori, soprattutto da quello che costruiremo con il gestore del servizio idrico, con GSP. Però possiamo dire verosimilmente che nel 2025 vedremo iniziare il percorso della nuova piazza. I cittadini potranno finalmente vedere la piazza realizzarsi. E quindi se inizia nel 2025 si potrebbe sperare finisca? Si potrebbe sperare finisca anche nel 2025. Dopo i recenti avvistamenti di lupi avvenuti anche negli abitati di alcuni paesi, a San Gregorio nelle Alpi giovedì prossimo si svolgerà una serata organizzata in collaborazione tra Parco Nazionale Dolomiti Bellunesi e amministrazione comunale. L'incontro sarà ospitato nella Sala Tina Merlin al Museo delle Zecche della Tarsia. Verranno illustrati il fenomeno della ricolonizzazione spontanea nel territorio bellunese e verranno date informazioni sul comportamento della specie e degli interventi di prevenzione degli attacchi al bestiame domestico attuati al parco. La serata fa parte del progetto finanziato dall'Unione Europea in Italia, Francia, Austria e Slovenia per migliorare la coesistenza fra lupo e attività umane sull'intero arco alpino. E questa era la nostra ultima notizia, vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito, buona serata. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al meteo. Tempo in prevalenza buono, anche se continua il via vai di perturbazioni che coinvolgono marginalmente il nostro territorio e insiste l'afflusso di aria fredda responsabile di un raffreddamento piuttosto sensibile. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto la grafica di sabato 20 aprile evidenzia un ampio soleggiamento. Di pomeriggio tuttavia nuvolosità in aumento e non sono esclusi deboli piovaschi sparsi. Temperature stazionarie minime tra 3 e 8 gradi, massime tra 15 e 18 all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso tanto sole e cielo generalmente variabile con possibili rovesci sparsi nelle ore pomeridiane, specie sulle zone costiere. Temperature minime tra 2 e 8 gradi, massime sui 16-18 gradi.
Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà piuttosto soleggiato ma con locali nevicate sulle creste di confine. Temperature minime sui 6 gradi, massime intorno ai 17-18 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.